È successo nel cuore di Cagliari, Piazza del Carmine, un luogo che tutti ormai conosciamo. È diventata il teatro di un'operazione speciale dei carabinieri. Dopo mesi di degrado e violenza, le forze dell'ordine hanno deciso di mandare un segnale forte. Quello che è accaduto ultimamente potrebbe essere l'inizio di una svolta. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Nella serata di ieri i carabinieri hanno messo in campo un servizio straordinario di controllo. Non una semplice pattuglia, ma un'operazione vera e propria. Militari del nucleo operativo radiomobile, supportati dalle stazioni Stampace e Villanova. In poche ore sono state controllate e identificate oltre 30 persone. Se ci pensi, 30 persone fermate in una sola serata e in una sola piazza non è poco, anzi, e i numeri raccontano bene la portata dell'operazione. Alla fine 5 persone sono state allontanate dall'area, non persone qualunque, ma tutte già note alle forze dell'ordine, segno che il lavoro di prevenzione ha colpito un bersaglio preciso, e 2 uomini invece sono stati denunciati. Il primo è il 22enne tunisino che aveva già ricevuto un ordine di allontanamento, ma che evidentemente aveva deciso di ignorarlo. Il secondo invece è un 25enne originario della Guinea, che non solo ha posto resistenza ai militari durante l'identificazione, ma che era già sottoposto a un divieto di dimora a Cagliari. Nonostante abbia provato a sottrarsi al controllo, i carabinieri sono riusciti a bloccarlo sul posto. E allora qui la domanda mi viene spontanea. Quanto è difficile mantenere il controllo e il decoro in aree così frequentate, che sono al tempo stesso cuore della città e punto delicato per la sicurezza pubblica? Da un lato abbiamo le forze dell'ordine che cercano di istituire tranquillità e fiducia ai cittadini, dall'altro però ci troviamo anche davanti a situazioni che si ripetono, con persone già note alla giustizia che tornano puntualmente nello stesso luogo. È come un gioco a ricorrersi, ordinanze, controlli, denunce, e i problemi di fondo spesso rimangono. E qui arriva una curiosità che forse non tutti conoscono. Piazza del Carmine non è nuova a interventi straordinari. Negli anni più volte è stata teatro di blitz, controlli e attività di prevenzione. Eppure ogni volta il dibattito torna allo stesso. Come trasformare un'area con grandi potenzialità ma troppo spesso segnata dal degrado in un vero punto di forza per la città? Forse la risposta non sta solo nei controlli di polizia, ma anche in progetti più ampi di riqualificazione, cultura e socialità. Tu cosa ne pensi? Sarebbe sufficiente la repressione o serve anche una visione diversa per istituire vita e dignità a questa piazza? L'informazione e confronto. Per questo ti invito a lasciare la tua opinione nei commenti. Se questo video ti è stato utile, un like è un segnale importante per me e con l'iscrizione continuerai a scoprire insieme a me le notizie che modellano la nostra Sardegna. Grazie per il supporto, stammi bene e alla prossima.